Salve a tutti ragazzi e bentornati su Gueduso Server 2 Di nuovo con il nostro Knight Usato male, ma usato perlomeno Siamo con il team dei rossi E non siamo il team dei pirati Effettivamente non so se siano tutti i pirati Quelli la, si sono tutti i pirati Però io mi fido del mio team rosso Perché abbiamo Delle persone che hanno dei nomi brutti Quindi secondo me Potrebbero, no vabbè niente Guardate, guardate come difendono Strenuamente il loro porticciolo Attenzione First Blood a Ninja Nel mio team Credo Oh Zio, però mo C'è scassata la minghia, ye ye Oh, ma ci avete scassato la pinga Tutte e due Madonna Madonnina Lo lasciate stare il povero Redez Ok ragazzi, la tattica è prendergli alle spalle Con la balestra Miriamo il nostro Il nostro essere in mondo E lo sbagliamo Clamorosamente I fail di Redez No, ho preso il nostro amico Scusa No, niente, niente Occhio ragazzi che ci ammazziamo Oh Ho ammazzato uno Ho fatto il terzo posto Perché ho ammazzato uno Gli altri stanno Stanno messi maluccio Questo combattimento Veramente è epico Perché ci sono i samurai Gli spartani I cavalieri contro i pirati Stanno sul culo a tutti i pirati In effetti Predetto Predetto E' ucciso Dalla balestra Entusiasmante Del povero Redez No, liscio Una volta è Pasqua Ah Chi è che ma... Ah Ah Chi mi ha sparato Oh Ho fatto un kill assist Ah Gente Però Non vale così Cioè Io stavo bello tranquillo E mi ha ammazzato un amico Allora Proviamo a fare altri Altri kill Da qui Troppo lontano Troppo lontano Oh Ah Ah Ma chi cazzo è che spara da così Ma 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 Sparano Ma sparano malissimo Ma che sono E' ciottano Wow Tu Con la tunica gialla Sei mio Dai Dai E dai Mori Dove sei? Madonna Oh Attenzione No Preso Ho fatto un kill No Ma M'hanno aiutato Maledetti Maledetti Dovremmo inchinarci? No Non ci inchiniamo noi Vediamo se riusciamo a beccarlo No Se avessimo cliccato un secondino prima Invece no Ci sparano dalla distanza Ce la facciamo a dargli manforte? Ci spero Preso Preso Quanta soddisfazione dà ammazzare la gente Con la balestra Preso Preso E son due Kill joy La joy del kill Donna che se ti faccio secco pure a te No Non ce l'ho fatta Però sono primo Sono primo Perché C'ho la balestra facile C'ho la balestra facile Oh L'ho preso Però L'ho preso Gli ho sparato alla gamba Ah Fatto un kill last Attenzione No No scusami amico Oh Mi sta Madonna Madonna Ma era una rissa da bar Quella Preso Attenzione Edgeot Dalla distanza Da milioni di chilometri Poi facciamo sparare il carro armato Perché qua È il carro armato Vieni Vieni Ah Ah E dai Ma che è successo Ho laggato per un istante Sono ancora primo Sono ancora primo E non ci voglio credere Sono stato Molto molto bravo E lo posso dire Con certezza Adesso ci mettiamo Qui sopra È come le merde Camperiamo Peggio che a cod Intanto vedo che sta Camperando No Che cavolo Se avessi aspettato Un attimo No Che liscio Adesso ci uccide Ecco Vieni qua Vieni No Mi ha tirato La piccola Ma che troll Sono stato vittima Di un troll Para delle bombe No Che liscio Se si fosse fermato Aspetta che ce n'è Uno sicuramente Qui dietro No No Ragazzi Liscio Assoluto No Via No Questo giallo È veramente E dai È arrivato un altro giallo Ma su tutti i gialli Bastardo Te prendo a scurcioli In faccia Con la moto zappa Come veri uomini Va bene Come sono capitato No Voglio vedere Come sono capitato Sono andato terzo Però dai Ci siamo difesi Molto molto bene Ci vediamo Al prossimo episodio Grazie a tutti Grazie a tutti